No ma è carino come gioco, è carino Ma col timore ce l'ho... No, come cazzo ho fatto? Come cazzo ho fatto? Come stracazzo ci è riuscito? Me è shottato prima ancora che mi spostassi in quel luogo lì Bendetto, bendetto, bendetto Ora un secondino Sto qua un attimo in partita Però io ora devo andare a testar C'è la merda Kerberon, datti fuoco, datti fuoco Esplodi, esplodi Crown, pagliaccio, defensante, defensante, defensante Ragazzi Alex è andato via, ora non ci sta sentendo Facciamolo bannare What? Allora, per te qual è il gioco che bisogna impegnarsi di più? Sicuramente nei giochi soul Tipo Dark Soul Quelli bisogna secondo me impegnarci Oh, è giusto Aiuto Cazzo, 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 cazzo Cazzo, cazzo, cazzo Cazzo, cazzo, cazzo Cazzo, cazzo! Ok, no, niente, lasciate, grazie Ma? Oh, raga, raga, raga Che cosa è successo? Tu cosa? Dove sei? Ah, sì, in olio Che cosa è successo? Che mi sono? Mai ho così tanto desiderato di spaccare la tastiera in due con una gamba Ah, che cagata, pensavo Oh, porca troia Mille Mille di merda Mi hai cagato in mano Mi hai fatto cagare in mano Mi hai cagato in mano Mi hai fatto cagare in mano, porca troia Oh, cazzo, cazzo Non guardarlo, non devo guardarlo È ancora lì, è ancora lì, via, via, via No, no, no Via, via, via Spero che lo allento Esco a impularlo in qualche modo Oh, cazzo Oh, merda Sono proprio con me Cosa fai, pizzaiolo? Nah, non credo che lo farà Non ti porto più le bocacce, basta Ma tanto c'ho la panettia sotto casa Sei un bastardo, mi hai tradito Aperta Aperta Succhia, Kerbero Succhiami il pizzolone Succhiami il pizzolone che ti crosto Succhia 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 Succhiami il cazzo, Kerber Ciao Aperta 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 C'è, Kerber Rossa Stavi seguendo a Nicola Mi sei passato attraverso, ok? Attraverso Io di culo Mi sono salvato No, ho sbagliato Tacco Quello non, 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 non so da dove cazzo sia uscito Va bene Mi ha visto Mi ha visto come Fa il culo, scappa Corri Ma va, fa il culo Oh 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 Perché dovevo fare tutte queste corse? Devo aver sbloccato tutto C'erano altre porte che non sono riuscito a sbloccare Ah, di sopra però c'erano delle porte che non mi facevano sbloccare Guys Ehm Non dovrebbe partire tipo il jet e aprirmi da casa porta? Ragazzi Ragazzi Mi sa che ho buggato il gioco Porca puttana, ma veramente mi sono buggato in una cazzo di porta? Vabbè Listo, ma mi fregano sempre Tu qua, ma Oddio, ma Devo porre fine alle sue sofferenze? Ma Ma che cazzo? Fede Tu sai in queste circostanze sai cosa fare Noo Cosa si chiamata? Si chiama Ultraistinto, puttana Eh vabbè Si chiamava L'hai detto L'hai detto L'hai detto Che cazzo? Porca puttana Non l'ha toccato neanche Non l'ha toccato neanche L'aria adesso è affilata? Da quando l'aria è affilata? C'è il covid? No Che c'è? Cos'è? No, no, scherzavo Milbo, il caddio Che cazzo stai facendo? Basta Basta molestarmi, ti prego Me lo stai infilando dentro e fuori Dentro e fuori No, no Mi stai infilando Me lo stai infilando Me lo stai infilando Ah, ok C'è l'hai detto Ok, killei, non dico parolacce Metto il timer di 5 minuti allora Ok Timer 5 minuti Arci di polina Questa cosa non mi piace per niente Accipicchiolina No No, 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 no Aiuto Cavolino, cavolino, cavoletto Aiuto Aiuto Accipicchiolina Aiuto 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 Qui È qui È qui È qui Qui Scuola del futuro Ma porca mi se ho sbagliato tasto Sono dato Sono dato Ero abituato La scuola della tipica Sauri che sto cercando Sì sì Si S Che strozzo L'altro gatto Sul Guarda fino ad un gatto Io mi sono più spaventato col fatto con la piccola come stai che drollata di merda che drollata ma che s'è? poppy poppy... un'entrollata su... un po' poppy poppy è poppy di poppy oh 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 per favore non hai messo la situazione che non riesco a vedere oh quando però sono io che vengo preso davvero e la fiesta e la fiesta che qualcuno è una fiesta Nicola ti metti a fare no salato ma capito che vuol fare sto sedia a rotelle ma cazzo non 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 ora c'è non è neanche sceso è sparito non è nulla non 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 troppo divertenti raga siete grandi grazie brian grazie ma guarda che guarda che noi ogni sera che giochiamo a qualsiasi gioco noi siamo così è che ha scritto al signor andrea che ha scritto no no brian brian a brian sai cosa che ho di grande adesso i miei coglioni di ok sembra che corra però io sono stato più veloce cos'era non so se era uno di quelli che si non si se io non non possiamo essere amici ti prego merda cavolino cavolino ai broccoli filanti più veloci nelle far west io scappo corri più via che puoi fuchi fuchi uffa milla tu non puoi sfuggirmi non puoi non puoi tu non puoi passare vieni qua vieni qua e amami insieme vieni qua dammi un bacino dammi un cazzo di bacino dammi un bacino dammi un bacino e scappa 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 stupido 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 stupido